Ecco fatto E la? C'è nessuno? Malman! Alex! Sei tu! Malman, ci penso io, devi duro Aspetta, faccio io Malman! Ci penso io, amico Questo te lo faccio io Solo un secondo Aspetta qui Alex, cosa vuoi fare? Ti tiro fuori dalla cassa Rilassati Alex Giraffa in buca d'angolo Aspetta, aspetta Sta fermo Aspetta, aspetta C'è Gloria C'è Gloria Oh, è proprio Gloria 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 Ok ragazzi, fine dei giochi Gloria Alex Wow Marty Marti Così, così va bene Oh sinistra, sinistra No, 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 no Alla posta, sinistra La posta, la posta Yuhuuu Va bene Scusate Non solo come al momento Inipato tutto Anche voi Marti Marti Alex Marti Marti Alex Marti Marti Alex Marti Alex Marti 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 simile, finto, naturale, spazi aperti, personalizzati, siamo in California e questo è lo Zoo di San Diego.